Il tuo nome sarà Said Non scordarlo Serge, il tuo capo Il tuo amico La persona per cui faresti qualsiasi cosa e di cui ti fidi ciecamente Cazzo E' un fottuto ladro del cazzo Sono stato chiaro Che cazzo hai da guardare? Te lo ripeto, che cazzo hai da guardare? Hai capito? Guardami sta cazzo di mano Hai capito? Non lo senti Tu! Cosa accendi? Che tu sai Che io non so Vap' in porta, evanate Immigrati del cazzo E' un fottuto ladro del cazzo Grazie a tutti